Questa nella fattispecie è proprio la registrazione dell'esame ecografico fatto al paziente, quindi siamo alla base della sua carotide destra, dove si vede il flap intimale, segno della dissezione. Quando un'ecografia e una diagnosi fatte direttamente in strada e in pochi minuti possono salvare una vita. Protagonista è il dottor Giordano Feltrin, 33 anni, vicentino, operativo da poco più di un anno al pronto soccorso di Bassano. È stato lui, la sera del 1° aprile, a soccorrere un 44enne di Cassola. Prima i parametri vitali, quindi una pressione arteriosa, una saturazione e quindi poi un elettrocardiogramma, e a parte una pressione arteriosa bassa nessun elemento pensava a un evento cardiaco acuto in quel momento. Ma il dottor Feltrin decide di fare direttamente sul posto anche l'ecografia e l'esame conferma il sospetto. Nel paziente è in atto una dissecazione dell'aorta e ogni minuto è prezioso. Più il tempo passa e più si riducono le possibilità di sopravvivenza. Il collega di centrale mi ha messo in contatto con il cardiologo e il cardiochirurgo. Abbiamo ritenuto opportuna la centralizzazione del paziente presso il pronto soccorso di Vicenza. Si tratta infatti di una patologia relativamente rara e poco conosciuta, definita dagli specialisti killer silenzioso. Sicuramente ha salvato la vita del paziente, in questo caso un paziente giovane, e il rischio, come dicevo, è quello di portarlo nel posto sbagliato, e questa perdita di tempo può essere fatale.